Con il tuo aiuto diamo nuova vita alle cose. È questo lo slogan adottato da ASVO, la società incaricata della gestione dei rifiuti nel portoghese, per sensibilizzare gli utenti a conferire nel modo corretto i propri rifiuti domestici. Purtroppo questo invito non è stato accolto da tutti. Lo testimoniano queste immagini che abbiamo girato nella tarda mattinata di oggi, venerdì 27 settembre 2013. Qui ci troviamo nell'ampio parcheggio dello stadio comunale Mecchia di Portogruaro, dove sono stati collocati alcuni cassonetti per la raccolta differenziata, destinati alle associazioni che hanno la loro sede ad un centinaio di metri. Come potete vedere c'è un bidone dedicato alla plastica ed al vetro, uno più piccolo per l'umido, un altro per il secco non riciclabile ed infine quello per la carta e il cartone. Ma per terra, al loro fianco, sono comparsi da almeno un paio di giorni alcuni sacchetti neri e borse della spesa al cui interno compare varia spazzatura. Un pallone di basket bucato, bottiglie di birra vuote e cartacee. Uno spettacolo indecoroso che non passa certamente inosservato a tutti coloro che si recano nei pressi dello stadio comunale. Ma la pessima abitudine di lasciare immondizia al di fuori dei bidoni pare prendere piede a Portogruaro. Basta spostarci in Borgo Sant'Agnese, dove da qualche giorno sono stati introdotti i bidoncini dell'umido con chiusura a chiave, per assistere ad un analogo abbandono dei rifiuti, seppure in maniera più contenuta. Contenitori di polistirolo sono accatastati sopra dei sacchetti neri. Poco più in là sono sparsi celofan e giornali consunti. Questa volta i temuti pirati puzzoni, personaggi di fantasia, protagonisti di una campagna di informazione ASVO sulla corretta raccolta differenziata destinata agli allievi delle scuole primarie, hanno sconfitto gli eroi buoni impersonati da Drago Augusto e Capitan Eco. Toccherà a questi ultimi, si spera al più presto, ripulire ciò che hanno abbandonato i pirati puzzoni.